Buongiorno, buongiorno, in diretta con Focus TG, ben ritrovati, sono le 12. Andiamo, tra poco andremo da Lucio Zanato a Verona in diretta dal Vinitaly. È arrivato oggi Giorgia Meloni, c'è il presidente Zaia, ieri ci sono stati i ministri, una grande kermesse dedicata a questa manifestazione centrale per quanto riguarda la nostra economia. Ci collegheremo dopo con Lucio Zanato, avremo altri collegamenti dalle nostre province. Intanto vediamo una notizia di cronaca: salita al bancomat in pieno giorno, un energumeno con cappello e mascherina chirurgica ruba 2.000 euro. E poi trovati 280.000 euro nel tir, autotrasportatore denunciato per ricettazione, i soldi nascosti sotto il letto del conducente. Qui siamo a Preganziol, la salita al bancomat è una donna di Mestre. Avremo dalle 13 in poi qui a Focus TG, nel nostro studio in diretta, Roberto Marcato, che è stato al centro di una vicenda che ha fatto molto discutere, soprattutto con Fratelli d'Italia, perché Marcato proprio con l'alleato del centrodestra se l'era presa. Vediamo cos'era successo e poi sentiremo direttamente dalle 13 in poi Roberto Marcato qui in studio. Niente, c'è un problema al play-out e purtroppo non sentiamo l'audio, vediamo di sistemare questa questione. Avremo altri collegamenti, vi dicevo. Proviamo ad andare adesso allora a Treviso. Ditemi quando è pronto Lucio Zanato. Ditemi quando è pronto Lucio Zanato da Verona. Non è ancora pronto, il play-out è fuori combattimento. Vediamo altri titoli dei giornali online. Elezioni in Friuli Venezia Giulia, ci collegheremo anche qui più tardi con Marco Stabile, capo della redazione di Tele4 a Trieste. Sono in corso le votazioni, vedete le urne saranno aperte alle 15, l'affluenza è in forte calo, alle 23 si è fermata al 34,95%. A Udine 4 in lizza per la corsa al municipio. Allora torniamo alla cronaca, alla politica in particolare, vediamo cosa aveva detto Marcato e quindi sentiremo poi dalla sua viva voce che cosa è successo dopo, perché adesso siamo alla pace con Fratelli d'Italia. Sentiamo. Fratelli d'Italia vuole cambiare le carte adesso e dice vogliamo adesso avere dei posti in più, vogliamo avere delle presidenze di commissione, vogliamo avere la vicepresidenza della regione, vogliamo cambiare perché è cambiato l'assetto politico. Io voglio militare in un partito che quando Fratelli d'Italia fa queste richieste la risposta è col cazzo! Col cazzo! Questa è la risposta. L'invettiva dal palco della festa del popolo veneto è presto diventato un caso, anche se non è la prima volta che Bulldog Roberto Marcato mostra fastidio nei confronti degli alleati. Autonomisti da un lato, patrioti dall'altro, l'affinità sembra solo elettorale, non elettiva, anche guardando al Consiglio regionale dove nelle scorse ore si è avviato l'iter di legge con cui si doterà la regione di un inno del popolo veneto. Al voto contrario delle opposizioni si è aggiunta l'astensione di Fratelli d'Italia. Apriti cielo, ed è così che le parole pronunciate a Montorio Veronese da Marcato segnano un solco nel rapporto tra forze del centrodestra. All'orizzonte le regionali 2025, così lontane, così vicine. E se la mettono via, se ci sarà il terzo mandato lo farà ancora Zaia. Se non ci sarà il terzo mandato, se la mettono via tutti, Fratelli d'Italia, Forza Italia, PD, sarà ancora un candidato della Lega. Punto. Dichiarazioni che sono deflagrate in giornata. Lo stesso coordinatore regionale di Fratelli d'Italia, Luca De Carlo, si appella a Zaia. Al netto del linguaggio e dei modi decisamente volgari dell'assessore Marcato, Fratelli d'Italia non chiede poltrone, non chiede posti, non lo ha mai fatto. Fratelli d'Italia fa un ragionamento politico di condivisione e di coinvolgimento nelle scelte della regione.
Starà poi al Presidente Zaia capire o cercare di vedere quanto coinvolgimento vuole da parte del nostro partito, dei nostri consigli regionali, anche alla luce sì dei risultati che ci sono stati, ma anche alla luce del fatto che ci siamo sempre dimostrati leali e corretti e che vorremmo essere più coinvolti anche nelle scelte regionali. Tutto qua. A confermare la linea è anche il responsabile enti locali dei meloniani quando mancano meno di 2 mesi alle amministrative per 49 comuni del Veneto. Non è che ci si stracci le vesti, ecco, se non ci verrà riconosciuto qualcosa. Quando sarà ora, probabilmente ce la prenderemo e poi dopo però i ragionamenti li faremo noi. Noi ce la mettiamo anche via, però attenti a porsi sempre in sta maniera qua. A me non è il mio modo di fare, poi anche, insomma, lo strumento che ha detto di adoperare Marcato, magari lo adoperiamo per fare dell'altro. Tensioni quindi alle stelle e un avviso ai naviganti arriva proprio da Zaia. Nella giostra della politica, fa intendere, si sale e si scende. Abbiamo dei compagni di viaggio, ce li abbiamo a livello nazionale ma anche a livello locale. È pur vero che se ad ogni elezione dovessimo cambiare la compagine diventerebbe anche poco comprensibile per i cittadini. Parlo anche nell'interesse della nostra controparte politica, che poi dovrebbe giustificare il fatto che ad ogni elezione magari tu chiedi il riconoscimento, cosa che è accaduta anche per la mia parte politica quando crescevamo tanto, ma avevamo ovviamente le amministrazioni che avevano già deciso e abbiamo accompagnato fino alla fine. E restiamo sulle polemiche politiche ed è davvero allo zenit quella che riguarda il Presidente del Senato Ignazio La Russa, polemica anche in Veneto perché La Russa, come avrete sentito, aveva detto riguardo alla strage di via Rasella che i partigiani avevano ucciso soltanto una banda di vecchi musicisti tedeschi. Indignata la reazione anche dell'ANPI di Treviso. Ce l'abbiamo? Dai. Io credo che sia una cosa allucinante, non so nemmeno come uno che ha un incarico del genere, anche se pensa a quelle cose, perché si sa che viene da quella storia, no, possa fare una dichiarazione del genere, oltretutto falsificando le cose. È allucinante che una persona così sia la seconda carica dello Stato. Lo stupore e lo sdegno di ANPI Treviso fanno eco alla rabbia dei vertici nazionali dell'Associazione Partigiani e della Comunità Ebraica. Nel mirino non uno qualsiasi, ma la seconda carica dello Stato. Le parole di Ignazio La Russa al podcast di Libero servivano forse a cercare di difendere Giorgia Meloni dalle polemiche sulla sua ricostruzione dell'eccidio delle fosse ardeatine, con le 355 vittime uccise perché italiane, secondo la Premier, e non perché antifasciste. Ma l'effetto della difesa di La Russa è stato peggiore. Secondo il Presidente del Senato, l'attentato partigiano di via Rasella, il 23 marzo 1944, che provocò la rappresaglia delle fosse ardeatine, colpì non dei nazisti, ma una banda musicale di semipensionati. Ce n'è abbastanza per far saltare sulla sedia l'ANPI. Questi qui non erano una banda di musicisti, questi qui erano dei soldati inquadrati nelle SS che venivano oltretutto avevano appena finito una esercitazione al poligono di tiro, non so se al poligono di tiro si va per suonare. L'accusa alla Russa e alla parte meloniana del governo è chiara: revisionismo e inaccettabile ideologia, ma per Varnier c'è poco da stupirsi. Per loro dire che il fascismo è stato una grossa difficoltà, sono arrivati a fatica a dire qualcosa contro le leggi razziali, ma le leggi razziali sono del 1938, ci sono 18 anni precedenti che il fascismo ha commesso crimini per andare al potere, ha ucciso oppositori politici, sacerdoti, si arriva nel 24 all'omicidio di Matteotti. Tutto questo mentre il 25 aprile si avvicina, con un clima ancora una volta teso e denso di polemiche. Noi facciamo un appello a tutte le forze antifasciste, anche quelle più lontane da noi, insomma, perché ci sia innanzitutto perché si riconosca
che il 25 aprile è la data fondativa di una nuova Italia, di una Italia democratica. Servizio di Nicola Zanetti, adesso andiamo subito a Verona in diretta dove c'è Lucio Zanato, il nostro inviato al Vinitaly con Luca Zaia. Te la linea Lucio. Siamo in diretta qui dal Vinitaly di Verona e siamo con il presidente Zaia. Come vedete tantissime le persone che tendono di fermarlo e lo salutano. Ecco che attendiamo ancora un attimo un paio di selfie, vedete che veramente è un'ovazione per il Presidente. Presidente, intanto intanto buongiorno, un dato per quanto riguarda questo Vinitaly, ancora una volta grande successo del vino italiano. Sì, grande successo per il vino italiano, grande successo per le bollicine, in particolare per il Prosecco. Beh sì, questa è la fiera del mondo, è l'edizione del secolo, abbiamo 4.000 espositori, siamo davanti a più di 1.000 top buyers da 68 paesi, raddoppiati rispetto all'ultima edizione, e poi c'è un dato del quale non si parla mai: il 36% dell'export nazionale è export veneto, 2 miliardi e 800 milioni di vini che noi esportiamo nel mondo. E dall'altro c'è da dire una cosa importante, che rispetto a tutto questo noi abbiamo da ricordare che la classifica mondiale ci dice che al primo posto c'è la Francia, secondo l'Italia nelle esportazioni, terzo ovviamente la Spagna, al quarto posto il Veneto, seguito dall'Australia e dal Cile, per dare una dimensione di quale sia il vigneto del Veneto, quanto grande sia. Ecco, però c'è anche da dire che secondo i dati Nielsen emessi la scorsa settimana c'è una contrazione nella vendita internazionale dei vini rossi, quindi di alta gradazione, a fronte invece di un aumento dei vini un po' più leggeri. C'è un più 8% previsto per il Prosecco, tanto per intenderci, in una contrazione del 15% mondiale. Questi sono corsi e ricorsi storici, come direbbe Giambattista Vico. La verità è che poi noi abbiamo un'offerta di vini che è unica. Come Veneto peraltro abbiamo 53 denominazioni, abbiamo anche la più grande denominazione al mondo che è rappresentata dal Prosecco, e basti ricordare che di quel miliardo di bottiglie di Prosecco DOC e di OCG nel mondo noi rappresentiamo una bottiglia di bollicine su 3. Quindi insomma mi sembra che, e poi un trend costantemente in crescita, anche se l'ultima volta ha detto attenzione, non durerà in eterno, quindi il lancio alle colline UNESCO è stato quello di dire puntate anche sul turismo. Beh sì, binomio prodotto-territorio sembra il binomio vincente, va investito su questo, va seguita questa direzione, e direi che ci sono tutti i presupposti per crescere ancora di più. Non a caso siamo i primi produttori di vini a livello nazionale, 12 milioni e 600 mila ettolitri, ma siamo anche i primi per turismo a livello nazionale con 73 milioni di presenze turistiche, e pensi solo che la prima industria in Veneto è il turismo con 18 miliardi di fatturato. Ecco, lei viene da una conferenza con la DOCG appena conclusa, qual è, diciamo così, la sorpresa che tiene nel cappello? Non posso dirlo, ma insomma... C'è qualcosa sulle DOCG? Sulle DOC? Sulla DOCG sarà insomma una bella sorpresa. Senta, altre due domande che un po' esulano. Come giudica l'affermazione del ministro Lollobrigida su come dire, quelli che percepiscono il reddito di cittadinanza che invece dovrebbero andare a lavorare sui campi? No, ma lui ha detto una roba molto più articolata, ha detto nobilitiamo il lavoro dei campi e facciamo capire che anche a quelli che dicono di non trovare lavoro, che magari percepiscono il reddito di cittadinanza, che anche questa è un'opportunità. Basterebbe guardare i dati, i giovani che investono e entrano in agricoltura sono molti, probabilmente qualcuno magari va ancora più incentivato a guardare anche questo comparto. Ecco, senta, tra l'altro c'è anche l'allarme lanciato da Gian Michele Passerini sulle 10.000 diciamo così, esigenze per quanto riguarda il mondo agricolo, e nel Click Day appena 44.000 possibilità in tutta Italia. Come si può venirne a capo? Ma con il buon senso, incrocio domanda dall'offerta, ovviamente sto guardando l'occupazione prima dei nostri cittadini, dopodiché un po' di formazione magari quelli che dicono. La formazione ci mancherebbe altro, però è fondamentale che poi si diano anche risposte alle imprese. Senta, poi l'ultima cosa, questa mattina lei si è incontrato con la Presidente del Consiglio, cosa vi siete detti per il caso Marcato? Non abbiamo però minimamente parlato, zero assoluto. No, anche perché c'era è un caso che non esiste, e quindi
e quindi la chiuderei qui, cioè non c'è un caso. E allora cosa vi siete detti, visto che vi siete incontrati? Abbiamo parlato dell'attività del Vinitaly, abbiamo parlato sinceramente solo di quello. Grazie Presidente, linea allo studio. Grazie a Lucio Zanato, al Presidente Luca Zaia. Più tardi alle 13 avremo qui in studio in diretta Roberto Marcato, per cui sentiremo direttamente da lui cosa sta succedendo. Intanto andiamo a Bassano del Grappa, dove la sindaca Pavana è in minoranza e c'è un terremoto politico. Vediamo. Ah, si sente? Niente, abbiamo dei problemi oggi tecnici, purtroppo abbiamo l'audio difettoso, succede nelle migliori famiglie. Allora restiamo nel Bassanese, a Lusiana, c'è stato un incidente, vediamo il servizio della nostra redazione, se lo avete pronto, c'è Francesco Ceronna in regia con Alberto Pivetta, vediamo. Paura domenica sera per una coppia finita con l'auto in un burrone in Contrà Cunchele a Lusiana Conco. Feriti gli occupanti, un uomo e una donna. I due erano a bordo di un fuoristrada e stavano percorrendo una discesa con forte pendenza quando si sono guastati i freni e il veicolo è finito dritto in un dirupo. I primi a dare soccorso sono stati alcuni amici che seguivano la coppia su un'altra auto. I vigili del fuoco arrivati da Asiago hanno collaborato ai soccorsi sanitari del personale del SUEM 118 estraendo la coppia dall'abitacolo. Entrambi i feriti, fortunatamente non in pericolo di vita, sono stati stabilizzati e trasferiti in ospedale. Sul posto, per rilevare il sinistro, i carabinieri. Allora, vediamo un altro fatto di cronaca grave, che è quello di una bambina di 4 anni che è stata azzannata da un cane mentre stava passeggiando con i genitori. Vediamo il servizio, da Padova. Non è in pericolo di vita, ma di sicuro ci vorrà del tempo prima che le ferite guariscano, così come la paura e il terrore. Una bambina di 4 anni ieri pomeriggio è stata azzannata al volto da un cane pastore australiano scappato dal giardino di un'abitazione. L'aggressione è avvenuta in via Cavallino a Monselice, al confine con il comune di San Pietro Viminario, lungo una strada di campagna. La bambina stava passeggiando con i genitori. All'improvviso il cane è uscito dal cancello aperto perché stavano entrando delle persone e ha puntato la piccola, attaccandola al volto. La morsa alla bocca, al mento e alle gambe. I soccorsi, allertati dai genitori della bambina, sono arrivati subito dal vicino ospedale di Schiavonia, ma viste le ferite è stata trasportata in pediatria a Padova. La prognosi è ancora riservata, ma non è in pericolo di vita. I carabinieri sono intervenuti sul posto per individuare i padroni che avevano in custodia il cane e capire se l'animale era stato vaccinato. È davvero stata una tragedia in Norvegia per gli sci alpinisti vicentini, un morto, un ferito grave, ancora in coma farmacologico, un altro ferito, una tragedia vera e propria. Vediamo il servizio della nostra redazione vicentina. In Norvegia, nel distretto di Lingen, dove 5 sci alpinisti vicentini sono stati travolti da una valanga, le autorità locali hanno attivato un'unità di crisi e avviato un'inchiesta su quanto accaduto nel fine settimana. La tragedia, costata la vita a Matteo Cazzola, di 35 anni, e il grave ferimento di Pietro De Bernardini di Isola Vicentina, ancora in coma farmacologico nel reparto di terapia intensiva dell'ospedale di Tromsø, non è stato l'unico evento drammatico nel weekend che ha registrato nella zona un bilancio di 4 vittime e una decina di persone soccorse a ridosso della vetta del Cavering Tinden e nei boschi circostanti. Gli alert meteorologici lanciati non sono serviti a fermare tutti gli escursionisti presenti in zona e travolti dalle bufere di neve e scaraventati contro gli alberi o trascinati fino al mare. Il gruppo dei 5 amici era partito da Vicenza assieme al gruppo CAI di Montecchio Maggiore. La valanga li avrebbe sorpresi mentre si stavano accingendo alla discesa sugli sci dopo essersi tolti le pelle di foca. I familiari di Matteo e di Pietro sono già in viaggio per Tromsø, dove raggiungeranno i loro cari per riaccompagnarli appena possibile in Italia. Il terzo vicentino ferito in modo più lieve sarebbe stato già dimesso dall'ospedale.
Matteo Cazzola, l'ingegnere laureato a Padova, appassionato di montagna e di energie alternative che ad agosto avrebbe compiuto 36 anni, lavorava come manager in un campo energetico in un'azienda di Arcugnano. A Vicenza lascia i genitori e una sorella. E si terranno mercoledì pomeriggio a Sant'Urbano i funerali della donna che è morta nell'esplosione della sua abitazione. Intanto continuano le indagini per capire quali siano state le cause dell'esplosione. Ci sarà tutta la comunità di Sant'Urbano alle 15:30 nella chiesa del paese. Tutti si stringeranno a Michelangelo Negrello e i suoi 2 figli nell'addio ad Alina Krenician, la giovane mamma di 37 anni, morta domenica 26 marzo nell'esplosione della villetta che la famiglia aveva sognato e realizzato. Erano le 8 quando la donna scese al piano terra per preparare la colazione, ha inconsapevolmente innescato l'esplosione causata da una fuga di gas. Il marito e i figli di 3 e 9 anni si sono salvati perché in quel momento erano al primo piano, grazie al provvidenziale intervento del fratello e di un vicino di casa che li hanno tirati fuori dall'abitazione nel frattempo andata in fiamme. Sull'episodio la Procura di Rovigo ha aperto un fascicolo di indagine per i reati di incendio, crollo e omicidio colposo. Per la famiglia di Alina continua la raccolta fondi avviata dalla Proloco di Sant'Urbano. Attorno a Michelangelo e ai suoi figli si sono stretti i 1900 abitanti di Sant'Urbano che saranno al loro fianco anche mercoledì. Andiamo a Mestre dove è in corso una battaglia interminabile contro lo spaccio di droga e si cerca di neutralizzare gli spacciatori che girano in monopattino proprio impedendogli di utilizzare questi mezzi. Andiamo in diretta a Mestre da Filippo Fois. Guido Barbato, vediamo. Buongiorno da Mestre. Per parlare di questa ordinanza del sindaco Brugnaro siamo venuti proprio al centralissimo quartiere di Via Piave per vedere un po' com'è la situazione del traffico collegato appunto alla mobilità leggera, ovvero ai monopattini e alle biciclette elettriche in questo specifico caso, visto appunto l'ordinanza del sindaco. Ma per analizzare un po' questo provvedimento, per parlarne, vedere se sarà veramente utile, sembra di sì, di primo acchito, ne parliamo con chi in questo quartiere ci risiede e che di questo quartiere è un po', diciamo, una sorta di, non dico sentinella, ma di avvistatore delle cose che succedono, ovvero Giampaolo Conte. La sua pagina Facebook e Robe del quartiere Piave è seguitissima da tutti coloro che vivono e non solo in questo quartiere. Buongiorno Conte. Buongiorno. Allora, che ne pensa? Non è esattamente una novità questa ordinanza del sindaco Brugnaro, però aggiunge un particolare in più nel fermare possibilmente gli spacciatori. Come la vede? Ma io la vedo bene, anche perché il 16 di marzo decadeva questa ordinanza, adesso è stata rinnovata con la novità di ostacolare anche la corsa delle biciclette, sia quelle normali che quelle elettriche. Lei che le vede in quartiere, possono essere effettivamente in mano a persone che spacciano? Ma certamente io li vedo, le biciclette a noleggio soprattutto sono in mano, diciamo, a persone diversamente bianche, ecco. E naturalmente anche i bianchi che hanno bisogno, sicché gli italiani che hanno bisogno di spostamenti rapidi e che non hanno una bicicletta propria. Però sui marciapiedi, in tutte le zone, le aree ristrette dove non si potrebbe andare in bicicletta, diciamo, vengono usate costantemente e sicché è molto probabile che vengano usate anche per gli scippi, perché le vecchiette, gli anziani si trovano sui marciapiedi di solito, non vanno in mezzo alla strada. Quindi se non viaggiano sulle piste ciclabili c'è da cominciare a pensare male. Sì, ma il centro, diciamo, piste ciclabili non è che ce ne siano tante, soprattutto qua in Via Piave la pista ciclabile non c'è, di conseguenza il marciapiede è il luogo preferito di questi individui, diciamo, sicché il cercare di bloccare questo traffico va molto bene. La pazienza dei residenti è da tanto tempo al limite, se non finita, per quanto riguarda appunto l'attività di spaccio. Appena calano le luci del giorno, molti si accorgono di quello che succede in questo quartiere da molti anni. Sì, ormai
il limite è già stato superato, ormai siamo proprio agli sgoccioli, qua non si può sopportare ulteriormente questi scippi e queste cose che vengono fatte, diciamo, in questa nostra Mestre. Ecco, a parte il quartiere che qui è molto attenzionato, perché le forze dell'ordine sono quasi sempre presenti, soprattutto in questo ultimo periodo poi che è stata intensificata la presenza sia di carabinieri che di altre forze, però noi siamo già alla fine della sopportazione. Questa ordinanza è stata rinnovata e ampliata, come ci spiegava Giampaolo Conte, fino al 29 di giugno, è un tentativo, è un esperimento già attuato ma che ora sarà un po' più ampio da quanto abbiamo capito. I residenti, per voce di Giampaolo Conte, sembrano insomma favorevoli. Vedremo come si svolgeranno i controlli riguardo a questo traffico che avviene attraverso mezzi elettrici a 2 ruote. Per cui vi terremo aggiornati nei nostri telegiornali e nelle nostre dirette. Ringrazio il nostro ospite Giampaolo Conte. Grazie a tutti quanti e forza sindaco, dacci dentro. E speriamo bene per il bene dei cittadini. Da Mestre, quartiere Piave, è tutto, linea allo studio. Grazie a Guido Barbatto. Andiamo a Bassano del Grappa. Dicevamo prima c'è stato un terremoto politico, la sindaca Elena Pavan è in minoranza. Vediamo. Dopo il terremoto politico che ha colpito Bassano con il passaggio di Andrea Zonta da fedelissimo di Elena Pavan a rappresentante di Fratelli d'Italia, si fanno le dovute verifiche sismiche sulla stabilità del governo cittadino, su eventuali crolli e sulle reazioni delle forze politiche bassanesi. Il primo a gettare acqua sul fuoco è stato il segretario della Lega Andrea Viero, che ha parlato di un percorso di rafforzamento della maggioranza, ma le sue parole hanno turbato qualche esponente dell'opposizione. Parla del sindaco di Bassano come sindaco connotato politicamente come il sindaco della Lega e non cita mai il nome e cognome del sindaco di Bassano, quasi significare che si stanno prendendo le distanze da Elena Pavan, che ricordo a tutti, ricordo anche a me stesso, che sarà sindaco ancora per un anno, insomma, quindi comunque vada e sarà il massimo responsabile amministrativo della città. Cosa può succedere ora? Ci vorrebbe un po' più di chiarezza rispetto a questo, cioè capire se la Lega ha ancora intenzione di sostenerla, altrimenti sarà un anno difficile il prossimo, con l'aspirante candidato a sindaco da una parte e il sindaco vero dall'altra fortemente indebolito. Insomma, potrebbero essere problemi anche nel governo quotidiano della città. Anche il PD si lancia all'attacco della maggioranza indicando possibili crepe aperte dal terremoto. Ora è sotto gli occhi di tutti che Elena Pavan non ha guidato bene Bassano in questi 4 anni. Molto probabilmente il neo vice sindaco, e chissà se Elena Pavan l'avrebbe nominato vice sindaco sapendo che sarebbe diventato da civico eletto nella lista Pavan a esponente di Fratelli d'Italia, il nuovo vice sindaco probabilmente, anzi sicuramente dico io, ha qualche ambizione a cercare di sostituire Elena Pavan. Una chiave di lettura riguarda la campagna acquisti, ci si passi la metafora calcistica, che il partito di Giorgia Meloni starebbe portando avanti proprio nei confronti della Lega. Loro stanno facendo campagne acquisti sia tra la Lega che la lista Pavan. È chiaro che in questo momento hanno loro il pallino in mano e che la Lega deve andare a ruota, a traino. Certo, questi sono dei movimenti che poco attengono a quelle che sono le esigenze dei cittadini. Ai cittadini e degli schieramenti importa relativamente, importano le idee e importano i risultati raggiunti. E quindi anche a Bassano difficoltà tra gli alleati del centrodestra, Lega e Fratelli d'Italia. Avremo qui dalle 13, vi dicevo, Roberto Marcato, collegato via Skype Giuseppe Montuori per Fratelli d'Italia. Restiamo a Bassano del Grappa perché c'è un problema nella cura dei parchi, sono stati interrotti i finanziamenti, quindi le circoscrizioni non hanno più risorse e devono provvedere i cittadini con il fai da te. Vediamo. Siamo nel parco, praticamente i diritti dei bambini qui appunto a San Fortunato. Come potete notare il cestino adesso è pulito, ovviamente, perché è passato un genitore di propria iniziativa. Però se come motivo in più di manutenzione e di salvaguardia potete notare il ramo che si è staccato dall'albero lì in fondo. Quello è una fonte di pericolo per i bambini, quindi ben venga che ci sia un volontario
che gestisca anche queste cose, altrimenti i bambini si possono far male. Non si placa la polemica per la gestione della manutenzione delle aree verdi comunali, un servizio essenziale per cui l'amministrazione comunale ha deciso di tagliare anche il semplice contributo assicurativo fin qui garantito ai volontari che si occupavano dello sfalcio dell'erba e della rimozione dei rifiuti. Una situazione mai accaduta in passato e che riguarda tutti i parchi dei 22 quartieri comunali, dove l'intercomitato dei presidenti di circoscrizione ha affisso un cartello informativo denunciando l'impossibilità di continuare il servizio effettuato qui da genitori volenterosi. Prima era perfetto, ultimamente dopo questo caos era un macello. Immondizie, prima c'era il cestino vuoto, pieno di immondizie, anche per terra, non veniva raccolto nessuno. Era quello che avremmo voluto fare noi, anche lei, che ha detto io voglio giocare al mio parco, dammi un paio di guanti che raccolgo le immondizie. Ecco, di fronte a tutta questa buona volontà, no? C'era un accordo una volta, invece questo accordo non c'è più, non pagava tutto l'impegno, lo sforzo, è giusto che sia anche una componente del quartiere, però adesso almeno questo minimo andava garantito. Sì, confermo, andava garantito. Siamo disposti anche a fare volontariato, cioè persino i bambini hanno detto per giocare, però un pochino. Il mancato accordo tra il comune e i comitati di quartiere è un problema grave e i cittadini molto sentito, quindi l'appello proprio lo lasciamo alle parole dei cittadini. Comune, svegliatevi, cerchiamo di fare le opere fatte bene, ok. Di ripensarci e anche molto in fretta, perché questa è un'indicenza veramente, perché qui c'era un volontariato magnifico, questo vuol dire la morte del volontariato. A Padova, grazie alla spesa solidale dei mercati contadini, la CIA ha potuto raccogliere tantissimi prodotti per destinarli alle cucine popolari. Seguiamo la consegna avvenuta a Padova con Chiara Gaiani e Federico Cibotto in diretta. A te la linea, Chiara. Buongiorno, ci troviamo all'interno delle cucine popolari nella parte posteriore dove sta avvenendo la consegna già fatta in modo simbolico al Vescovo di Padova ieri dei beni raccolti dalla CIA nei vari mercati contadini che ci sono nella provincia di Padova proprio alle cucine popolari. Beh, intanto se il presidente della CIA Trivellato e Matteo mi consentono, partirei proprio da Albina Zandonà, che è la responsabile delle cucine popolari. È davvero un momento bello questo, vedere il frutto della generosità, della solidarietà, poi trasformarsi cibo per le persone che ogni giorno vengono qui. Sì. Beh, noi abbiamo la fortuna di poter godere di tante persone, ecco, che si ricordano di noi. Quindi questa è la cosa bella, che le cucine riescono ad essere un polo, ecco, che attrae tanti aspetti positivi. Questa è una cosa che mi piace appunto sottolineare, perché noi abbiamo bisogno di tutti, ecco, e stiamo in piedi proprio perché tanti si ricordano di noi. Quante persone ogni giorno vengono qui, Sor Albina? Beh, adesso siamo nel periodo del Ramadan e quindi sono meno, in media sono sui 180 a pranzo, sugli 80 a cena, ecco. Quindi sì, qui con me c'è Katia, che è quella che concretamente, ecco, fa passare poi quello che ci donano in cibo, e quindi deve avere la fantasia ogni giorno, perché quando ci arriva qualcosa la trasformiamo in cibo, ma lei non sa mai cosa arriva. E quindi, allora insomma... adesso poi a Katia chiederemo che cosa diventeranno tutti questi prodotti. Luca Trivellato, un'iniziativa che è partita da qualche anno e la provincia di Padova è molto generosa. Sì, assolutamente. Noi abbiamo deciso all'interno dei nostri mercati rionali, i mercati agricoli che gestiamo nella provincia, nel comune, nella provincia di Padova, di aprire uno spazio di solidarietà e di generosità verso le persone meno abbienti, per cui chi ha difficoltà, voglio dire, anche a mangiare, e che grazie allo sforzo, al lavoro delle cucine popolari può trovare ristoro anche in periodi, insomma, di mancanza di cibo, di difficoltà di acquisire cibo, e quindi abbiamo aperto la possibilità all'interno dei nostri mercati, come dicevo, alle persone che acquistano i beni da noi di regalare anche una parte della spesa che fanno. Una solidarietà diffusa che è un indice anche di una gentilezza d'animo della popolazione padovana, che si concretizza poi in atti concreti come la consegna di oggi. E allora chiediamo a Matteo Visentin, che è proprio responsabile di questi mercati, che cosa consegnate oggi?
Oggi consegniamo un quantitativo pari a un 300 pasti, sono prodotti agricoli del nostro territorio. In termini numerici sono circa 50 kg di verdure miste da fare cotte o anche fresche, 15 kg di carne, di cui 5 di pollo, 5 spezzatino manzo e 5 hamburger. Poi abbiamo 26 kg di pasta, 15 kg di sugo di pomodoro e poi circa una decina di forme di formaggio per chi non vuole la carne. Ecco, allora chiudiamo chiedendo a Katia che cosa potranno diventare queste cose che sono state donate. Ci sono anche parecchie patate. Con le patate possiamo fare patate al forno, purè, minestroni, tante cose. Le verdure lo stesso, facciamo verdura cotta, qualche risotto, dipende come ci organizziamo la mattina. Avete già organizzato il pranzo di Pasqua? Non ancora, stiamo definendo alcune cose. Ecco, un pranzo che tra l'altro sarà caratterizzato dalla presenza di molti volontari, e con questo poi chiudiamo, Soraldina. Sì. Allora qua ci sono dei dipendenti, quindi 8 operatori e 4 operatrici, quindi Katia è una dipendente e ci sono un centinaio di volontari che gravitano attorno alle cucine. Quindi le cucine stanno in piedi perché ci sono queste due anime, chi lavora concretamente qua e quindi dà la stabilità, perché per fare 200 pranzi al giorno non è che possiamo puntare solo sul volontariato, però non potremmo rimanere aperti se non ci fossero i volontari, quindi grazie di cuore a tutti veramente, perché insieme riusciamo a tenere aperta questa realtà che ha 141 anni. E grazie quindi anche alla generosità degli agricoltori, del mondo agricolo, della CIE in particolare, e se non ci sono domande da studio, da Padova restituisco la linea ringraziando davvero tutti. Grazie a Chiara Gaiani, in regia questa mattina Francesco Cerone, Alberto Pivetta. Andiamo a Treviso e restiamo sul versante della solidarietà, perché ieri c'è stata la giornata mondiale dell'autismo, in 500 a Treviso, 250 a Pederobba per la camminata blu, per sensibilizzare l'opinione pubblica su questo disturbo. Vediamo. Centinaia di palloncini blu lasciati volare in cielo in Piazza dei Signori a Treviso. In 500 hanno preso parte nel capoluogo della Marca alla camminata in blu organizzata da diverse associazioni che affiancano le persone affette da autismo e le loro famiglie, come ANXA Treviso, che per l'occasione con la sua presidente Stefania Ruggero ha consegnato ai bambini 200 biscotti nell'ambito del progetto Addolciamo l'autismo, una passeggiata per le vie della città per sensibilizzare sui tanti passi in avanti che ancora sono da compiere per assicurare un presente e un futuro migliore a chi è affetto da questo disturbo. Tra i promotori della camminata anche l'ULSS 2, che grazie ai suoi centri di primo e secondo livello riesce a dare una risposta ai sempre più numerosi casi. Si calcola che nella Marca ogni mese si registrino dalle 10 alle 12 nuove diagnosi di autismo. Per quanto riguarda l'età adulta, noi stiamo in questo momento strutturando nelle varie parti dell'attività adulta quelli che sono appunto i servizi dedicati anche per l'autismo. Da Treviso a Pederobba, dove anche la musica ha accompagnato i partecipanti della camminata in blu, che ha raccolto amici, famiglie e cittadini che lungo il percorso si sono uniti ai promotori. L'occasione per far sentire questi ragazzi e queste ragazze meno soli, e perché ci si ricordi di loro non solo il 2 aprile. Dovrebbe rimanere 365 giorni all'anno però questa giornata. Uno dei nostri problemi dei nostri ragazzi autistici, ma anche con disabilità, è che non hanno una vita sociale. Sono ragazzi che sono isolati, sono da soli, non hanno amici. Una raccolta di firme contro il caro retta nelle case di cura succede a Treviso. Andiamo in diretta da Christian Arboit. Sì, direttore, buongiorno a te e a tutti i telespettatori di Rete Veneta. Hai detto bene, una raccolta firme contro la spirale inflattiva che non guarda in faccia niente e nessuno, in particolare le fasce più deboli della popolazione, e in questa fascia ovviamente ci sono gli anziani ospiti delle case di riposo. Ce ne siamo occupati più volte abbiamo dato spazio ai vari appelli delle dirigenze dei familiari. Oggi da Treviso, qui da Borgo Mazzini, sede dell'ISRA, parte una raccolta firme per chiedere degli interventi. Destinataria la Regione del Veneto. Con me c'è Eugenio Gallina. Adesso te lo mostro. Eugenio Gallina, che è vicepresidente del comitato dei familiari dell'ISRA. Buongiorno Gallina, qual è lo spirito di questa iniziativa? Buongiorno, lo spirito di questa iniziativa è quella di chiedere alla Regione Veneto un intervento economico a sostegno delle rette degli anziani.
l'inflazione, l'aumento dei costi vari stanno pesando fortemente sul reddito delle famiglie. Noi come famiglie subiamo aumenti continui sia sul piano della luce, dell'elettricità, ma anche della spesa. E in più subiamo anche l'aumento della casa di riposo. Chiediamo alla Regione Veneto di fare una sua parte, dare un suo contributo per contenere o comunque contribuire a far sì che le varie case di riposo non debbano fare sforzi per il contenimento dei costi, ma possano avere degli aiuti. Grazie Gallina. Con Gallina anche Silvano Filippetto che è rappresentante anche lui dei familiari degli ospiti. Vi do soltanto un numero. Per ISRA parliamo di un aumento di retta di 3 euro al giorno. Complessivamente in un anno, lo ha confermato poco fa Pavan, direttore dell'ISRA, parliamo di 700.000 euro. 700.000 euro, Filippetto, diciamo che per il momento ricadono sulle spalle dei cittadini, dei familiari degli ospiti. Sì, ricadono sulle spalle degli ospiti, però diciamo che è stato un aumento molto contenuto, il più basso di tutti, e purtroppo con questo caro aumento di bollette eccetera eccetera, materiali, cucina, è un aumento. Noi chiediamo l'aiuto alla Regione e al Governo, che mettiamo anche al Governo, perché la nostra petizione è indirizzata anche al Ministro della Sanità e al Presidente Giorgia Meloni. Ecco, perché diciamo che di fronte all'inflazione, come diceva prima anche il direttore Pavan, bisogna fare fronte comune. E l'obiettivo di questa raccolta firme, Filippetto? Arrivare a quanto? No, noi dobbiamo arrivare, voi siete arrivati a 600, sì. Ma continuerà questa raccolta firme? No, la petizione è finita. Il nostro obiettivo è una stabilizzazione del costo e se per caso ci saranno anche il governo ci aiuti, che noi almeno per un bel periodo stiamo un po' tranquilli, ecco, le famiglie stiano un po' tranquille, già hanno il loro da fare. Perfetto, grazie mille Filippetto, grazie Gallina. Quindi questa raccolta firme arriverà ai vari destinatari, Regione e Governo. Si fa fronte comune contro l'inflazione. Da Borgo Mazzini a Treviso è tutto, a te la linea. Grazie Cristian, grazie molte. Restiamo a Treviso per vedere come sta il quindicenne che è stato colpito da meninite, che era stato ricoverato al Cafoncello. Le sue condizioni sono buone, non si registrano altri casi. Martedì, cioè domani, ai compagni di classe sarà proposta la vaccinazione. Vediamo. Migliorano rapidamente le condizioni dello studente quindicenne del Monte Bellunese ricoverato nel reparto di malattie infettive dell'ospedale di Treviso, dove è stato trasferito ieri dalla rianimazione. Un sospiro di sollievo per la famiglia, ma anche per tutti i contatti del ragazzo, in tutta una quarantina di persone, tra parenti, amici e compagni di scuola, che sono stati sottoposti a profilassi e tra i quali fortunatamente non si sono verificati altri casi di contagio. Hanno fatto la profilassi con antibiotico terapia e poi andremo a proporre tra lunedì e martedì la vaccinazione per appunto antipneumococcica, meningococcica tipo B, e chiaramente è su base volontaria per chi vuole rafforzare maggiormente le proprie difese all'interno di quel gruppo di 20 ragazzi. La vaccinazione contro la meningite non rientra tra quelle obbligatorie, ma tra quelle raccomandate per i bambini nati dal 2015, e non tutti la fanno. Chi vuole farlo chiaramente evita di contrarre questa patologia, che effettivamente è una patologia molto fastidiosa, molto, molto pericolosa, perché attacca le meningi. Quindi attaccando le meningi anche il sangue può provocare appunto problemi molto grossi e l'infiammazione ovviamente a livello cerebrale, ma dopo anche nel sangue può creare una sepsi, perché naturalmente può invadere anche il sangue. Quindi è chiaro che noi diciamo sempre la vaccinazione aiuta e protegge, però è su base volontaria, quindi dopo ognuno decide se farlo o meno, ecco, non è obbligatorio, però sicuramente darebbe una protezione importante. Fondamentale per i non vaccinati la tempestività della diagnosi, che consente di iniziare subito la terapia.
quando c'è una febbre alta che si nota, c'è un'irritabilità della persona perché vengono colpite le meningi, quindi diciamo c'è questa sensazione di fastidio alla luce, a tutto, quando inizia la rigidità, il collo che si fa fatica a muoverlo, ecco il segnale, il ragazzo, il minore va portato in pronto soccorso subito, i colleghi fanno diagnosi e quindi dopo noi possiamo tranquillamente fare la terapia e quindi evitare ovviamente cose peggiori, quindi anche invalidità, quindi anche altri problemi. Andiamo avanti con la cronaca. Vi ricordate la fiction del regista Luca Guadagnino, girata a Bagnoli di Sopra, nella ex base militare? C'è stato un atto di vandalismo e sono state distrutte delle strutture di quello che era stato il set. Vediamo. Non è stato rubato nulla, l'intento era solo quello di mettere a soqquadro e danneggiare il set cinematografico. Vandali in azione all'ex base militare di San Siro a Bagnoli di Sopra, famosa per essere stata per anni un hub di prima accoglienza dei migranti e poi set della miniserie We Are Who We Are del regista Luca Guadagnino, che all'interno del sito aveva ricreato gli ambienti di una caserma dei Marines. I vandali sono entrati rompendo una finestra e hanno rotto anche una porta, gettando all'aria libri e scaffali della biblioteca di scena. La foto dell'incursione è stata pubblicata nella pagina Facebook di un cittadino di Bagnoli, Diego Boscarolo, che ha denunciato l'episodio di vandalismo. Sono in corso indagini della polizia locale per risalire agli autori del vile gesto. La Guardia di Finanza di Treviso ha scoperto 280.000 euro in contanti nascosti nella motrice di un'auto articolato durante un controllo all'uscita del casello autostradale di Preganziol a Treviso, di proprietà di un'impresa di trasporti sarda. Dopo le prime operazioni di controlli sulla merce trasportata, il cane antidroga delle Fiamme Gialle ha segnalato la possibile presenza di stupefacenti nella zona della motrice in corrispondenza delle portiere della cabina. I finanzieri hanno pertanto deciso di perquisire l'abitacolo del mezzo, al cui interno, sotto il letto dell'autista, in sacchetti di cellophane, è stato scoperto il contante. Sull'origine e la destinazione del denaro, il camionista ha dichiarato di averla trovata casualmente per terra all'interno di una busta chiusa poco prima di intraprendere il viaggio e si sarebbe reso conto del suo contenuto solamente durante la perquisizione. La ricostruzione dei fatti, poco attendibile, e l'assenza di logiche spiegazioni sul possesso del contante ha indotto i finanzieri a sequestrare la somma e a denunciare l'autista alla Procura della Repubblica di Treviso per ricettazione. E siamo a Padova, dove la Procura ha aperto un fascicolo per omicidio colposo per la morte di Magda Monesi, l'85enne, investita venerdì pomeriggio nel giardino della sua abitazione di via Porta Valesella a Monselice dal furgone in retromarcia guidato da un amico. L'uomo, 57enne dipendente comunale, è indagato. Venerdì, entrando nel vialetto dell'abitazione dell'anziana, l'ha travolta con il suo furgoncino, probabilmente perché la donna, uscendo di casa, si è infilata in un angolo cieco impossibile da vedere dagli specchietti retrovisori laterali. L'indagine servirà per chiarire la dinamica. Il pubblico ministero non ha ancora deciso se disporre l'autopsia. Adesso torniamo alla politica, perché Carlo Calenda, il leader di Azione, leader del Terzo Polo, è in arrivo a Vicenza. Probabilmente lo sentiremo più tardi, ma nel frattempo Carlo Alberto Inghilleri del Terzo Polo si sta comunque occupando. Andiamo in diretta da lui a Vicenza. A te la linea, Carlo. Buongiorno a tutti i telespettatori e buongiorno ad Elena Tonelli della Funzione Pubblica CISL di Vicenza. Il grande tema di oggi è la sicurezza, sì, perché i cittadini chiedono pattugliamenti anche di notte nel centro storico, nei parchi, nei quartieri di Vicenza. E il sindaco ha chiesto alla polizia locale di fare lo sforzo di un turno prolungato il venerdì sera e il sabato. Ebbene, da questo punto di vista però sono entrati in campo anche i sindacati, sì, perché gli agenti hanno dichiarato lo stato di agitazione.
È chiaro, noi ci occupiamo anche della sicurezza degli agenti e del numero necessario per poter ottemperare alla richiesta del sindaco. In questo momento è in atto un'assemblea che ha trovato una mediazione fra la proposta dell'amministrazione e la richiesta dei lavoratori. Vediamo in base alla votazione se oggi riusciremo a ritirare lo stato di agitazione. Ecco, si potrebbe andare anche incontro a una spaccatura tra i sindacati? Ogni sindacato al termine di oggi, visto che non ci saranno nuove proposte dell'amministrazione, deciderà se continuare lo stato di agitazione o se riterrà opportuno interrompere lo stato. Certo che se verrà interrotto, in ogni caso si procederà con il turno prolungato, che dovrebbe poi cominciare con la fine della primavera, l'inizio dell'estate. È chiaro che se per caso non troviamo un accordo su questa sottoscrizione, tutto rimane com'è attualmente, l'orario fino alle 3 di notte e tutti i servizi e anche le agevolazioni economiche si interromperanno. Benissimo, io ringrazio Elena Tonelli, la lasciamo andare perché adesso deve andare a partecipare all'assemblea, un'assemblea questa mattina, un'assemblea oggi pomeriggio, poi stasera aggiorneremo i nostri telespettatori su come è andata, se è stato interrotto lo stato di agitazione. Certo il tema è molto sentito dai cittadini perché è quello della sicurezza, soprattutto nelle ore notturne e nei fine settimana. Bene, direi che da qui, in questo momento, dalla sede della polizia locale, ci troviamo proprio di fronte, è tutto, restituisco la linea allo studio. E qui di sicurezza si trattava, però siamo in attesa che arrivi Carlo Calenda a Vicenza, vedremo di sentirlo perché è in corso grandi manovre del terzo polo in vista delle amministrative del 14 e del 15 giugno. Lo sfogo del presidente dell'associazione Furti in Corso, Cristian Demma, da parte dei sindaci ci ha detto ha riscontrato poca collaborazione. A questo punto mi chiedo se vale la pena continuare con questa associazione che mira a difendere tutti coloro che sono stati vittime di furti e soprattutto a prevenirli. Vediamo. L'idea era quella di capire se effettivamente vale la pena tenere aperto un'associazione di volontariato come Furti in Corso o lasciare semplicemente che resti in un certo senso una pagina Facebook dove ci si aiuta tra persone. Chiudere per sempre l'associazione Furti in Corso è l'estrema decisione a cui potrebbe arrivare il suo presidente Cristian Demma dopo aver tirato negli ultimi giorni le fila dei contatti presi con una quarantina di sindaci della Marca. Lo scorso gennaio Demma aveva ottenuto dalla prefettura il via libera al coinvolgimento dei comuni per una collaborazione con la sua associazione. Una collaborazione così come abbiamo fatto già con altri comuni, cioè fare le classiche serate organizzate con il patrocinio, fare dei bandi per aiutare le persone con, come sempre dico io, un ISEE basso per dare una mano quando ti sfondano la casa e hai migliaia di euro di danni. Ma ad oggi le risposte ottenute lasciano l'amaro in bocca. Il riscontro è stato di 8 comuni su una quarantina. Quindi per quello dico abbastanza triste. Mi sciocca un po' vedere quanti non sono assolutamente interessati, però non può esserci un disinteresse così totale da parte delle amministrazioni. Quindi è veramente quello che mi sta facendo dire, ma sto facendo una cosa giusta? Demma si prenderà ancora qualche settimana in attesa di capire come andranno i prossimi incontri con alcuni primi cittadini. Se vedo che inizia una collaborazione, mi basterebbe anche di pochi, se invece prendo altri 3 pesci in faccia, chiudo tutto, lascio la pagina Facebook e amen, perché effettivamente non ha senso neanche, è un autofinanziarsi da parte mia, no? Quindi a quel punto sto un po' più con la famiglia e getto la spugna anch'io. Getto la spugna anch'io. Il primo weekend di aprile ha portato a Treviso 150.000 visitatori, complici mostre e iniziative culturali che sono in corso. Vediamo. Le celebrazioni per la Domenica delle Palme, Borgo Cavour in fiore, la mostra di Arturo Martini, una giornata di sole con temperature primaverili, un mix di componenti che hanno permesso a Treviso di vivere un altro fine settimana da tutto esaurito. Secondo i dati elaborati dalla polizia locale, dagli ingressi di sabato e domenica si stimano 150.000 presenze in totale per il primo weekend di aprile. Tanti turisti ma anche moltissimi trevigiani che si sono dedicati ad una passeggiata tra le bancarelle di Borgo Cavour, tra le vie e le piazze della città. Difficile trovare
trovare un parcheggio sin dal primo mattino, transenna all'inizio del Calmaggiore e ZTL attiva. Numerosi cittadini che dopo aver assistito alle celebrazioni eucaristiche con un ramo di ulivo in mano si sono concessi qualche ora all'aria aperta, approfittando anche dell'edizione 2023 di Borgo Cavour in fiore. Ma nonostante le numerose presenze per i commercianti delle bancarelle è un bilancio tra luci e ombre. Tantissima gente, bella giornata, ma come vendita non molto. Quindi la gente guarda però non compra. Poco. Continua questa crisi. E continuerà se andiamo sempre a pagare così, tutti i giorni c'è da pagare. C'è tanta gente. Si vende anche o la gente guarda e poi non compra? C'è tanta gente che guarda, compra, ma un po' aspettando, penso, spero almeno. Facendo attenzione a quanto spende. Sì, questo sicuramente, si fa molta attenzione, sì, perché penso che siamo a i primi del mese. Situazione che non cambia se dalle bancarelle ci si sposta ai negozi del centro, con la gente che si sofferma a guardare le vetrine, rimandando però gli acquisti. Oggi c'è molta gente, però non entrano oggi. Si vede sono più dedicati alla giornata ecclesiastica. C'è stato un grande cambiamento dal Covid in poi, le cose sono cambiate molto. Servizio di Francesca Bozza, andiamo in pubblicità e poi avremo qui in studio Roberto Marcato, assessore regionale allo sviluppo economico della Lega, e in collegamento Giuseppe Montuori di Fratelli d'Italia. Tra poco. Eccoci di nuovo in diretta con Focus TG. Saluto e ringrazio molto Roberto Marcato, assessore allo sviluppo economico della Regione del Veneto per la Lega in Consiglio regionale, e in collegamento il segretario provinciale a Treviso di Fratelli d'Italia, Giuseppe Montuori. Buongiorno Montuori. Buongiorno a tutti. Buongiorno, Montuori collegato da Vinitaly, se non ricordo male. Grazie, esatto. Grazie per essere con noi. Allora, si sta parlando, è diventato un caso nazionale, no? Titoli sulla querela scoppiata dopo le dichiarazioni dell'assessore Marcato, che abbiamo dato in questi giorni, dove Marcato non le ha mandate a dire a Fratelli d'Italia in rapporto a richieste, pressioni che esponenti di Fratelli d'Italia hanno fatto per quanto riguarda maggiore coinvolgimento nell'attività regionale. Marcato ha detto proprio non se ne parla, no? In maniera molto colorita. Poi ci sono state ovviamente reazioni varie, tra queste ho letto quella della Meloni: se fosse stato un ministro l'avrei cacciato. Zaia oggi ha detto a un nostro collega al Vinitaly il caso Marcato non esiste, dice non c'è un caso Marcato, eccetera eccetera. Che cosa è successo a Marcato? Insomma, dopo una dichiarazione tra l'altro durante una festa del popolo, quindi una cosa molto non istituzionale. È una tempesta in un bicchiere d'acqua, perché io credo che qualcuno strumentalmente sia andato oltre i confini della mia affermazione, cercando di far passare il messaggio che io volessi mettere in crisi l'alleanza di centrodestra in regione o a livello nazionale. E credo che questa sia stata fatta consapevolmente, questa polemica sia stata fatta consapevolmente da qualcuno a cui probabilmente non sto particolarmente simpatico, perché io ho un difetto. Cioè sono chiaro da far schifo, cioè nessuno può interpretarmi, perché sono talmente diretto che non c'è possibilità di dire ma chissà che cosa ha detto. Io ho risposto a una precisa richiesta fatta da un esponente di Fratelli d'Italia su un giornale di avere dei posti in Consiglio regionale al posto di leghisti. Io ho risposto dicendo: per quanto mi riguarda, no. Poi ho detto una parola, ho usato un termine per cui qualcuno si è sentito irritato, offeso, ho toccato la sua sensibilità. Mi dispiace, ma questo è, punto.
cosa che penso ancora, cioè non è che come dire, no, mi sono sbagliato, volevo dire un'altra cosa, no, ho detto quello e quello penso. Ripeto, è una risposta a una richiesta chiara. Dopodiché se qualcuno ha immaginato che fosse qualcos'altro, non è un problema mio evidentemente, ma è di qualcun altro. Cioè, io sono dell'avviso che 2 anni fa i veneti si sono espressi su una proposta politica con un voto chiaro. Ricordo anche molto così sommessamente che io sono il politico più votato del Veneto, quindi evidentemente un rapporto con l'elettorato ce l'ho, e i veneti sono espressi e la compagine che c'è oggi in giunta e in consiglio rappresenta quella risposta dei veneti a quella proposta politica. 2 anni dopo c'è una proposta nazionale. I veneti si sono espressi sulla proposta nazionale e oggi il governo e il Parlamento rappresenta la risposta a quella proposta. Non vedo perché le 2 proposte debbano essere mescolate. Tutto qua. Assessore, molto chiaro. Oggi il Gazzettino titola Roberto Marcato porge le scuse, chiede scusa per quanto detto. Allora, no, voglio essere chiaro, non ho chiesto scusa perché non c'era nulla di cui scusarsi. Ripeto, se la mia parola ha potuto urtare la sensibilità di qualcuno mi dispiace, però ero in un ambito non ufficiale, non era nemmeno una festa di partito, per cui era la cena del popolo veneto proprio nel giorno della festa del popolo veneto, e io ho detto questa cosa qua. Dopodiché mi permetta, se adesso immaginiamo che tutte le volte che ai comizi qualcuno usa dei toni che non sono da Oxford, cioè ragazzi, parliamoci chiaramente, chiudiamo i comizi, perché non li fa più nessuno, cioè, qualsiasi, a parte qualche politico, cioè, la stragrande maggioranza dei politici usa dei toni che sono i toni, come dire, del rapporto diretto con i tuoi concittadini, con i tuoi elettori, per cui insomma mi sembra una tempesta in un bicchiere d'acqua. Non mi sono scusato perché non ho nulla di cui discutere. Ecco, qualcuno poi aveva immaginato addirittura che ci fosse la regia di Zaia, ecco, figuriamoci, se abbiamo tempo a perdere per queste cose qua. E lo dico con molta serenità, io ho un rapporto sia con Donazzan in giunta, sia con i consiglieri regionali in Consiglio regionale di Fratelli d'Italia straordinario, e ve lo possono dire loro, quindi non ho mai messo in dubbio niente. È qualcun altro che ha usato sta robetta qua per fare chissà quali. Mi è andata male, pazienza. Allora Motuori, il criterio, così lo ha ribadito Roberto Marcato più volte, è quello che valgono per i posti in regione, le elezioni regionali, no? Per cui sono quelli i risultati che valgono. Vedo anche l'onorevole De Carlo ha postato la... Sì, è qui con me, quindi oggi diamo insieme la risposta a Marcato, visto che ha detto che non si scusa. Va bene. Allora dicevo che è chiaro che sui ruoli in regione fanno titolo i risultati delle elezioni regionali e non quelli delle politiche, no? È un po' questo il criterio di cui ha parlato Marcato in questi giorni per chiarire anche le sue posizioni. Prego. Sì, io capisco quello che dice Marcato rispetto a quello che sono poi l'esito delle regionali e l'esito delle nazionali, però poi parlava di un comizio dei suoi alleati, cioè quindi le modalità possono essere anche modalità da comizio, ma quello stile nei confronti di chi condivide con te un percorso per noi è uno stile non adeguato. Se poi è lo stile di Marcato, ben venga. Come ho detto più volte, lo diceva anche durante la campagna elettorale delle elezioni politiche, che Fratelli d'Italia non valeva, che Fratelli d'Italia, insomma, ha detto svariate cose. Dopo le politiche abbiamo preso il 30%, quindi in realtà io provo una simpatia notevole per Marcato, perché ogni volta che parla ci fa guadagnare voti. Capisco anche che sia in una fase congressuale, per cui lui si vuole candidare al congresso, quindi deve far vedere agli uomini della Lega che lui tiene la posizione rispetto a tante altre cose. Forse abbiamo 2 stili diversi, perché noi riteniamo che quando si condivide un percorso e le fasi del percorso possono mutare nell'arco del tempo, si condividono anche degli spazi che possono essere insieme agli alleati messi a disposizione e condivisi per avere un risultato che va sempre al fine del far star meglio i cittadini, non ha altri scopi, non sono le careghe che noi cerchiamo, che ci interessano relativamente, è poter dare un contributo maggiore
a quello che è l'azione della giunta regionale. Questo è quello che noi riteniamo. Se poi Marcato la vede in un altro modo, benissimo. Ovvio che poi ci ricorderemo lo stile e lo applicheremo in altri momenti. Vi faccio dare anche un saluto al nostro coordinatore qui presente, che così dice la sua. Prego, Luca De Carlo, buongiorno. Buongiorno senatore. Buongiorno a tutti. Ciao direttore. Buongiorno. Di cosa state parlando di interessante? Roberto Marcato ricostruiva la vicenda, ricordava che non era un ritrovo istituzionale, e che non voleva insultare nessuno, forse ha usato un termine un po' troppo colorito, però non torna sui suoi passi. Lui non ha chiesto scusa come aveva titolato oggi il Gazzettino, no? Mantiene questa posizione riguardo a cosa deve accadere dopo le elezioni regionali e dopo un certo risultato che non deve essere invece riferito alle politiche. Vabbè, peccato, non avevo letto così volentieri il fatto che avesse chiesto scusa, se non altro per il modo, perché credo che certi linguaggi facciano parte forse di un passato della Lega, non di quello attuale. Io mi confronto con dirigenti molto seri come Stefani, come Zaia stesso, che non hanno mai utilizzato quel tipo di lessico, però vabbè, ci sta, insomma, non è che adesso stiamo a insegnare educazione a nessuno, ci mancherebbe, lungi da noi. Appunto. Spero che gli interlocutori, quelli che io ho, cioè quelli che fanno le scelte e non gli assessori che hanno un ruolo amministrativo, possono avere una posizione differente, però insomma, adesso non farei un processo a Marcato che dura una settimana per una questione come questa, dai, su, anche perché al netto che si scusi o meno non è un problema. Andiamo oltre, parliamo di cose da fare in Veneto, che sono tante. Sentiamo Marcato. Sì, intanto questa polemica è nata perché loro l'hanno innescata, mica per l'ho innescata io, quindi se stiamo parlando di questo è perché loro sono andati sui giornali scandalizzati, anzi sono andati a Roma per dire che doveva intervenire qualcuno per darmi la bacchettata. Io sono abituato ad arrangiarmi per conto mio, non sono mai andato, non ho, per fortuna o per sfortuna, non ho padrini politici, per cui devo sempre arrangiarmi. Dopodiché ricordo al senatore che io sia un ruolo amministrativo, sono anche fondatore del partito e quindi in Veneto sono uno dei decisori. Noi siamo abituati a ragionare territorialmente. In Veneto decide i veneti, in Friuli decide i friulani, a Roma decide i romani. Ecco. Però voglio tranquillizzarlo anche da questo punto di vista. Dopodiché, se lui si trova meglio con altri interlocutori, io questo problema non ce l'ho, perché invece io con i suoi colleghi in Consiglio regionale e in Giunta mi trovo benissimo. Dopo vogliamo insegnare a Marcato il bon ton dei comizi. Perfetto, allora io mi prenderò nota di tutte le volte che i suoi colleghi di Fratelli d'Italia nei comizi o nelle sedi poco istituzionali o in altri ambiti non avranno seguito il bon ton del senatore, perché dopo bisogna stare attenti, perché il moralizzatore muore moralizzato, è sempre stato così, no? Quindi starei un po' attento a dare lezioni di stile. Comunque, ripeto, l'hanno innescata loro la polemica, se per loro è chiusa, per me è chiusa 2 volte, mi non me ne fregava niente. De Carlo dice è chiusa per me, Marcato dice. Direttore, scusami, ma io non ho innescato la polemica, le frasi, la frase, il comizio è andato in onda su un suo telegiornale, al quale noi abbiamo risposto con dei toni totalmente differenti. Dopodiché per me, ripeto, Marcato può esprimersi come gli pare, interloquire con i suoi interlocutori giustamente in Consiglio regionale, io interloquisco con gli interlocutori a livello politico, ma non è un problema, cioè non è un mio problema. Mi dispiace che non si sia scusato in realtà, almeno dei modi, però insomma non ne faccio una questione di affari suoi, insomma io ripeto, vivo lo stesso anche senza le scuse di Marcato. Non è che mi faccio grandi problemi, figurati, e immagino che Marcato viva altrettanto bene.
cioè avete fatto tutto voi, avete fatto il casino, siete andati a Roma, avete chiesto alla Meloni di intervenire, credo che la Meloni abbia altri problemi, poveretta, adesso di preoccuparsi di Apparoveta e Marcato. Comunque, insomma, avete chiesto l'intervento alla Meloni, avete fatto tutto voi e adesso dite non bisogna fare polemiche. Ciao, trovati, mettino d'accordo? Io ho risposto a una precisa richiesta, voi avete richiesto più poltrone, io ho detto di no, punto, basta, dopo. Se vuoi stare qua ancora con questa iostra, stiamo qua. Io la tranquillizzo, senatore, la tranquillizzo. Io ho solo un padrone e si chiama Popolo Veneto. E basta. Io ho solo un padrone e si chiama Popolo Veneto. Quando offenderò i veneti, mi metterò in ginocchio e chiederò scusa. Prego De Carlo, prego. Nessun padrone, ed è questa forse la differenza tra gli uomini liberi e quelli costretti a alzare l'asticella ogni volta per farsi notare, altrimenti non si farebbe andiamo di retorica, dai. Vabbè, sei in difficoltà, capisco, dai. Amen. La difficoltà sono io maleducato adesso passa che De Carlo è maleducato perché fa notare a Marcato vabbè, ascolta, vai un'altra volta dalla Meloni a dire che ti ho detto che sei maleducato. Cosa vuoi te dica? È la verità, non quello che lo dica la Meloni, l'hanno visto anche i veneti hanno visto quanto maleducato è Marcato. Va bene, i veneti decideranno. Ma io rispondo ai veneti, non rispondo a te. Io rispondo ai veneti, non rispondo a te. Rispondo ai veneti, punto. Hai detto che la polemica è finita, te continui. Io sono veneto. Hai detto la polemica è finita per me e te continui. Risponde d'altra parte anche a me. Io sono veneto, mi dà fastidio che un assessore della guarda, me ne farò una ragione. Sì, ecco, bravo, se ne faccia una ragione. Me ne farò una ragione. Ha detto che la polemica è finita, però ora chiudiamola. Quindi lei se ne faccia una ragione che non rappresenta tutti i veneti. Guarda, tanto meno lei che è stato nominato. Facciamola difficile. Guarda, io sono stato votato dai veneti, lei è stato nominato, quindi lei li rappresenta ancora meno di me. Guardi che io sono votato dai miei cittadini dal 2009, mentre lei nel suo comune mi pare di no. Quindi non faccia distinguo, che poi dopo il moralismo, come lei insegna, essere moralizzatore finisce col girarsi contro. Quanto a voti dei cittadini, il sottoscritto ne ha sempre presi. Io non ho tocco, sono eletto ai cittadini e non ho tocco. Bravo. Allora ringrazi i cittadini che l'hanno votata, non certo per la sua educazione. Ma guardi, io sono coerente, sono sempre stato. Lei evidentemente non mi conosce ed è giusto così, non pretendo che lei mi conosca. Ma io sono così da sempre. I veneti mi hanno votato così da sempre. Sono così da sempre. È il mio stile, ho sempre parlato così. È questo che lei non capisce. Non è un attacco a Fratelli d'Italia, al centrodestra. È lei che non capisce. Io parlo così. Non pretendo che lei conosca la mia biografia, ci mancherebbe, però io parlo così. Se glielo fa segnalare non deve prendersela. Se ne faccia una ragione, l'ho detto lei. Ma non guardi che la polemica l'avete fatta voi, a me non me ne fregava niente. Avete fatto tutto voi, a me non me ne frega niente. Allora scusate solo un attimo perché abbiamo in collegamento da Trieste Marco Stabile per le ultime sulle regionali che sono in corso le votazioni, si vota fino alle 15, bassa l'affluenza, a te la linea Marco. Sì, direttore, effettivamente ancora una volta affluenza non rincuorante, ma in realtà in Friuli Venezia Giulia è in linea con le ultime tornate elettorali. 35% il dato del Friuli Venezia Giulia, ieri sera alle 23, Trieste maglia nera dell'affluenza con il 30%. Ricordiamo che le operazioni di voto, le urne, sono ancora aperte fino alle ore 15. Nel 2013, che è il raffronto diciamo più fattibile perché anche allora si votava nelle due giornate, eravamo al 35% nella serata di domenica e si chiuse con il 50% complessivo con la tornata elettorale, mentre nel 2018 si chiuse con il 49,6%, quindi comunque un dato sull'affluenza non particolarmente esaltante, ma meglio rispetto alle altre regioni d'Italia che sono di recente andate al voto. La corsa per quanto riguarda la presidenza della regione e ovviamente tra
il presidente uscente Massimiliano Fedriga, ricandidato per il centrodestra, con Massimo Moretuzzo, che è il candidato di centrosinistra che qui, lo ricordiamo, in Friuli Venezia Giulia per le elezioni regionali si è alleato anche con i 5 Stelle. Poi c'è Alessandro Maranda, il cosiddetto terzo polo, Azione, Italia Viva e Più Europa, e la quarta candidata della galassia che si rifà al movimento No Green Pass, Giorgia Tripoli. Ricordiamo che nell'ultima tornata nel 2018 Fedriga prevalse con il 57% su Sergio Bolsonello del centro-sinistra. Allora l'attuale presidente del Friuli Venezia Giulia, presidente uscente, prese 307.000 voti. Tanti punti di domanda sul fronte partitico, naturalmente, perché 5 anni fa c'era in testa la Lega in Friuli Venezia Giulia con il 34% dei voti, il secondo partito era il PD con il 18%. Ora lo sappiamo tutti, c'è Fratelli d'Italia come partito trainante della galassia di centrodestra, ma sarà da capire, un po' come nel caso del Veneto, dove Luca Zaia fece sfaceli con la propria lista personale, con la propria lista civica, cosa farà la lista Fedriga, la lista del presidente, che potrebbe portare via voti alle altre forze di centrodestra. Mentre nel centrosinistra bisognerà capire questa alleanza PD 5 Stelle cosa riuscirà a raggiungere. Si vota anche per alcune elezioni comunali, per alcuni sindaci, in particolare a Udine, dove l'uscente Fontanini deve vedersela con Alberto De Toni del centrosinistra. Qui il centrosinistra è alleato con il terzo polo e con Stefano Samè, una civica in questo caso, e con Ivano Marchiol, che invece porta l'insegno dei 5 Stelle e di altre liste civiche. L'unico capoluogo di provincia in cui si vota è appunto Udine, mentre l'unico altro comune sopra i 15.000 abitanti in cui si vota in queste tornate elettorali è quello di Sacile. Per il momento è tutto. Alle 15 si chiudono le urne in Friuli Venezia Giulia. Attorno alle 5:30, 6 credo che sapremo già un'indicazione chiara sul presidente, anche se poi la guerra, la vera battaglia è quella delle preferenze per eleggere i 47 consiglieri regionali più il presidente eletto. È il secondo di questa battaglia a 4, di questo poker di candidati per la presidenza del Friuli Venezia Giulia. Grazie molto a Marco Stabile, caporedattore della nostra redazione triestina di Tele 4. Torniamo, non so se c'è ancora il senatore De Carlo collegato, Giuseppe Montuori. Torniamo da lei. Si sono chiariti molto efficacemente, mi pare, Marcato e De Carlo. Vorrei chiedere a lei, certo ci sono attriti in altre situazioni, no? tra Lega e Fratelli d'Italia. Penso, non so, alla vicenda del vice sindaco di Elena Pavan di Zonta, che è passato a Fratelli d'Italia. Penso a quanto sta accadendo un po' a Vicenza, dove i rapporti non sono idilliaci e sono contrasti che riguardano posizioni diverse, o è una contrapposizione legata proprio invece alle prospettive, a quello che accadrà nel 2025 e cos'altro? Guardi, io del 2025 non me ne occupo. È normale che dopo un po' che c'è chi gestisce da tanto tempo le amministrazioni o i comuni o le varie istituzioni con un partito che ha sempre avuto quasi un monocolore, sia per loro faticoso gestirlo insieme ad altri. Però questo è un principio che si chiama della condivisione. Sarebbe troppo facile oggi dire quando sarà il nostro momento, se lo sarà, perché poi la politica non è mai facile, quindi noi riteniamo di aver fatto bene a livello nazionale, speriamo di farlo a livello comunale e anche a livello regionale. Nel 2025 faremo come hanno fatto loro, ma non ci contraddistingue questo stile. Voglio citarle un esempio. A Roma, nel Lazio, noi abbiamo vinto la regione. Sa quanti sono i consiglieri della Lega? 3. Sa quanti sono gli assessori leghisti nella regione Lazio? 2. Bene, sa perché? Perché è giusto condividere con gli alleati. Noi non usiamo certe modalità nei confronti di chi sta al nostro fianco, perché se si è alleati ci si comporta da tali in tutte le situazioni, nei momenti difficili e nei momenti facili.
È evidente che in questo momento c'è da parte della Lega, e lo dico, è una ruota che gira, quindi oggi c'è una Lega in sofferenza. Marcato usa i toni che deve usare perché si avvicina al congresso e quindi vuol far vedere che fa il capobastone del partito in Veneto, e questo è il suo stile. Saranno quelli che hanno nel suo stile, che si riconoscono nel suo stile, quelli che lo seguiranno al congresso, nessun problema, ci sta. Poi per quanto riguarda il futuro, ovviamente le posizioni probabilmente cambieranno come stanno cambiando nei comuni, ma non ci sono questioni legate a visioni diverse della politica, perché la Lega insieme a noi ha fatto una cosa che non è mai riuscita a fare prima, l'autonomia, ma l'ha fatta con Giorgia Meloni, non con altri governi di cui ha fatto parte. Quindi i risultati noi li portiamo sempre, e questo dovrebbe anche essere un segno di quanto noi siamo attenti alle istanze dei cittadini, per cui Marcato di questo se ne ricordi bene. Il nostro interesse non è una poltrona in più o una poltrona in meno, perché il timore che ho io è che sia perderne una che mette in difficoltà qualcuno, non tanto per noi che sappiamo che ce le siamo sempre guadagnati sudandocele con tanta fatica e tanto lavoro. Ho quasi l'impressione che sia perderle, che sia la colla attaccata alle poltrone che rende difficile questa modalità di dire a un certo punto c'è qualcuno delle poltrone più di noi che in questo momento parla meglio ai cittadini. Faccio finire, Marcato. Loro che chiedono poltrone dà di poltronari a chi è poltrone legale. No, straordinario questo. No, dà di poltronari a chi le poltrone fatica a perderli. Ho appena citato un esempio dove ci sono 3 consiglieri regionali nella regione Lazio, noi abbiamo dato 2 assessori. Questo è il modo di condividere anche la visione dei cittadini, perché con la rappresentazione, con i monocolori ci si implode. Cosa mi interessa a me del Lazio? Lazio chissà quali dinamiche ci saranno. Cosa c'entra Lazio con il Veneto? Ma come cosa c'entra? Marcato, l'autonomia che ha voluto tanto il Veneto, l'abbiamo portata a casa con la Meloni, se lo ricordi, Marcato? Intanto aspetta che arriva, intanto aspetta che arriva, quando che arriva ti dirò intanto bravo. Aspetti che lo stiamo facendo noi, voi siete stati al governo, non l'avete fatto. Si ricorda almeno di questo perché magari forse visto che lei è un attento osservatore delle dinamiche venete e della volontà dei veneti di essere autonomi, si dovrebbe ricordare che questo salto lo sta facendo grazie a Fratelli d'Italia. Poi glielo ricordo perché i cittadini veneti se ne sono accorti, visto che Fratelli d'Italia in Veneto è il primo partito e la regione Veneto è la regione dove Fratelli d'Italia ha preso il massimo dei voti. Glielo consiglio perché secondo me dovrebbe aiutarla nella sua visione politica questo aspetto, no? Guarda, io ringrazio tutti, ma sono arrivato a 55 anni senza avere padri spirituali. Adesso non so che vengo da lui a domandare qual è la visione che devo avere. La ringrazio per l'attenzione che ha nei miei confronti, ma guarda, pensa per casa sua che va bene così. Mi arrangio. Ho sempre preso i voti io, sempre, non mi ha mai nominato nessuno, neanche il mio partito, ho sempre preso i voti, a differenza di qualcun altro, io i voti li prendo sul territorio, quindi mi ascolto tutti, ma dei padri spirituali, neanche sulla Lega, figurati. Adesso, la cosa suggestiva è che improvvisamente siete diventati dei maestri di bon ton, cioè Fratelli d'Italia che dà lezioni di stile è veramente straordinario, perché io ho sentito dalle vostre bocche uscire delle cose inenarrabili. E se devo dire con tutti i suoi colleghi con cui ho avuto a che fare oggi, onorevoli Dimitri Cohen, piuttosto che Gianangelo Boff, piuttosto che con Gian Antonio, non ho mai avuto sensazioni di questo tipo di approccio che ha avuto lei. Io non ce l'ho con i suoi colleghi in regione, che cosa vuol dire? Non ce l'ho neanche io. Ma io guardi che non è la parolaccia che lei ha utilizzato. Ma la parolaccia è la parolaccia che gli dà fastidio, è la parolaccia. Ma non è allora dirò per allora vabbè, ok. Allora con il pifferetto, dirò con il pifferetto, va bene così? Col pifferetto. Non è la sua adesso volgarità la parolaccia, siamo in politica, adesso facciamo le vergini, la parolaccia, la parolaccia, nei confronti Fratelli di chi sta con d'Italia, lei la parolaccia. Ho sentito dei comizi di Fratelli d'Italia che bisogna farsi seguire la croce e lei si parla la parolaccia. È il modo in cui lei si è espresso nei confronti degli alleati, non è il modo in cui lei dice la sua volgarità. Non è questo, non è questo, è la mancanza di rispetto. È la mancanza di rispetto. Vabbè, cosa ho avuto secondo te la mancanza di rispetto? Me ne farò una ragione, mi hai anche minacciato dicendomi che ti ricorderai di me. No, me ne frega niente, non mi interessa. Non mi interessa. Sono sereno.
Allora, ascolta veramente poco. minacce non io ho mi detto interessa che nulla. noi non adotteremo il suo stile. Noi non adotteremo il suo stile. Ti dico una cosa che ho imparato, visto che parli di stile, posso dire una cosa, visto che parli di stile, ti faccio notare, posso fare una frase, la posso dire, visto che parli di stile, ti faccio notare che di solito chi è forte non ha bisogno di minacciare. E con questo io chiudo la faccenda. Ma lei non ha ascoltato quello che ho detto. Ho detto esattamente l'opposto. Ho detto noi non faremo, potremo fare quello che avete fatto, che dice lei, ma noi non lo faremo perché abbiamo lei uno ha stile detto diverso. Ci ricorderemo di lei. No, ha detto e le ho detto potremo dire che ci ricorderemo e invece non lo faremo. E le ho citato l'esempio del Lazio. Fratelli? Basta, le ho citato l'esempio del Lazio. Adesso è noiosa sta cosa. Va bene. Posto. Lei, perché davvero è noioso nelle sue affermazioni. Ecco, va bene, dai, 100 teste di cemento, andiamo avanti così fino a sera, dai. Facciamo battutine contro battutine. Va bene, poi avrete modo ancora di discutere, di dialogare anche, no, dice Mercato. Veneto che ha bisogno di attenzioni, no, di questa roba qua, dai. Va bene. L'unica tempo a perdere, evidentemente io. Non ho tutto sto tempo. Dobbiamo chiudere, andare in pubblicità. Montuori, la ringrazio molto lei e l'inaspettato intervento del senatore Luca De Carlo, grazie ad entrambi. Grazie molto. Mercato che ci porta fortuna e ci fa prendere i voti. Grazie. Battutona finale, battutona. Grazie a Roberto Mercato, assessore regionale dello sviluppo economico. Grazie. Grazie molto, assessore. Grazie. In regia Francesco Ceron con Alberto Pivetta. Ci vediamo stasera a Focus, domani mattina a mezzogiorno, però adesso prima la pubblicità e poi la sigla.